Il vino è la mia passione Io mi trovo ad interrogare Giovanni Cuttini, il più grande di tutti Che ha ammazzato la moglie Io non ho ammazzato nessuno Tutto è cominciato col professore Nome, cognome, l'indirizzo se lo sa, questo ci serve Mi permetta di fare un brindisi al suo avvenire? No, no, grazie, sono astemio Oh, è un marzemino Il vino citato nel Don Giovanni di Mozart E lei si chiama Giovanni Ma è le misteriose circostanze che hanno favorito il nostro incontro Posso aiutarla? Ho perso un orecchino Eccolo Scommetto che ora vorrei invitarmi a cena Non me l'ha detto il nome Quante volte glielo devo ripetere? Non è nascondo che lei mi sta proprio antipatico, Cuttini Però le garantisco che non è per questo che non mi bevo la storia della ragazza misteriosa Commissario, mi faccia ballare Posso fare una domanda? Quello che vuole, commissario Posso sapere il suo nome? A lei posso dirlo Margherita Margherita è un nome bellissimo Almeno una cosa l'ho scoperta Le sarà molto difficile liberarsi di quella donna A meno che... A meno che? Qualcuno risolva il problema al posto solo Non avevo dubbi che alla fine avrebbe preso la giusta decisione Bisogna seguire il proprio destino Matteo, Marco, Luca, Giovanni Ora in poi farà parte della nostra famiglia Guardate Il mondo è ai nostri piedi L'abbiamo dando anche aiuto Carbi 1943 Grazie a tutti L'abbiamo Per Grazie a tutti Quan Grazie a tutti.